Buongiorno a tutti. Desideriamo porgere i nostri migliori auguri con un breve passaggio tratto da una lettera che Rainer Maria Rilke scrisse alla moglie Clara. Rilke nacque a Praga nel 1875 e visse tutti i suoi 51 anni in viaggio, alla ricerca di sé, in un mondo che, come oggi, stava vivendo grandi cambiamenti sul piano sociale, economico e anche politico. Mia sorella Sara ha voluto tradurre queste mirabili righe nelle tre lingue che conosce per riuscire a raggiungere il maggior numero di amici possibile. E quindi ora ve le leggiamo. Auguri di cuore dalle sorelle Garbo. Und nun wollen wir glauben an ein langes Jahr, das uns gegeben ist, neu, unberührt, voll nie gewesener Dinge, voll nie getaner Arbeit, voll Aufgabe, Anspruch und Zumutung. Und wollen sehen, dass wir es nehmen lernen, ohne allzu viel fallen zu lassen von dem, was es zu vergeben hat, an die, die Notwendiges, Ernstes und Großes von ihm verlangen. E ora vogliamo credere in un lungo anno che ci è dato, nuovo, intatto, pieno di cose che non sono mai state, pieno di lavoro mai fatto, pieno di incarichi, ambizioni e aspettative. E vogliamo vedere che sapremo accoglierlo, senza lasciar cadere troppo di ciò che avrà da dare a coloro che gli chiedono qualcosa di necessario, onesto e grande. And now, let us believe in a long year that we are given, a new, unspoilt year, full of things that have never been before, full work which has not yet been done, full of tasks, aspiration, and expectations. And we want to see that we learn to welcome it, without letting fall too much of what it will have to give to those who ask from it something necessary, earnest, and great. Et maintenant, nous voulons croire à une longue année qui nous est donnée neuve, intacte, pleine de choses qui n'ont jamais été, pleine de travail qui n'a pas encore été fait, pleine de tâches, d'ambitions et d'attentes. Et nous voulons croire que nous apprendrons à l'accepter sans laisser tomber trop de ce qu'il aura à donner à ceux qui lui demandent quelque chose de nécessaire, honnête et important.